Buongiorno, sono la dottoressa Silvia Favaretto, neurologa, responsabile del centro cefalee della clinica neurologica, azienda ospedale Università Padova. Buongiorno, sono la dottoressa Martina Bruno e lavoro presso la Neurologia e Stroke Unit dell'ospedale Sant'Antonio, dove sono la responsabile anche dell'ambulatorio dedicato alla diagnosi e alla cura delle cefalee. Sì, è vero. Anzitutto distinguiamo le forme di mal di testa cosiddette secondarie, ovvero il mal di testa in quel caso è il sintomo di qualche processo patologico che sta succedendo all'interno del nostro cervello, ma per fortuna si tratta di una piccolissima percentuale dei casi. La stragrande maggioranza dei pazienti lamenta un mal di testa cosiddetto primario, ovvero esso stesso è la patologia, è qualcosa che sostanzialmente è una malattia. E fra i più diffusi, quelli che vediamo più frequentemente, ci sono l'emicrania e la cefalea tensiva, che colpiscono la popolazione in modo leggermente differente. Ci sono poi altre forme molto più rare, ma altrettanto particolari, che sono per esempio la cefalea a grappolo, le nevralgie, che comunque interessano la popolazione in una percentuale più rara, ma in un modo altamente disabilitante. Sì, questo è vero soprattutto per quanto riguarda l'emicrania, che è quella forma di cefalea che si caratterizza per degli attacchi invalidanti, molto intensi, con un dolore pulsante e che si caratterizza per alcuni sintomi di accompagnamento particolari, fra questi la nausea, il vomito, l'insofferenza ai rumori intensi, alle fonti luminose. L'emicrania colpisce generalmente più le donne, soprattutto in una fascia d'età che è quella dell'età fertile, quindi dai 15 ai 50 anni, e questo probabilmente per un forte influsso e influenza degli ormoni femminili, degli estrogeni. Infatti tipica è la ciclicità anche degli attacchi durante il periodo mestruale, perimestruale, e altrettanto vediamo le nostre pazienti emicraniche migliorare notevolmente durante l'epoca della gravidanza. Ugualmente il periodo più critico è anche quello della perimenopausa del climaterio e invece la grande maggioranza dei nostri pazienti poi con la menopausa presenta un periodo molto felice di benessere. Generalmente consigliamo di parlarne sempre prima con il medico curante per confrontarsi, per raccontare la storia e consigliamo anche un automonitoraggio se vogliamo imparare ad ascoltare il proprio mal di testa. Consigliamo di registrare un po' il numero dei giorni di mal di testa al mese, il numero di farmaci, un po' di fare attenzione alle caratteristiche. Condividere queste informazioni insieme al proprio medico è già un importante passo e poi valutare insieme a lui l'indicazione ad una visita specialistica sulla base sostanzialmente di alcuni aspetti. Consigliamo di afferire ad un ambulatorio dedicato soprattutto a quei pazienti che presentano un elevato numero di attacchi invalidanti, sopra i 4-5 al mese, che presentano una scarsa risposta alle terapie abituali, i cosiddetti farmaci da banco, o che presentano una nuova forma di mal di testa o un mal di testa mai provato prima, un mal di testa che oltre a non rispondere alle terapie diventa di difficile gestione tutti i giorni. Queste in genere sono le indicazioni di massima. Il mal di testa in parte si può prevenire. Sappiamo che il mal di testa è dovuto a un complesso numero di fattori e di cause. In parte è ereditario. Tutti noi che soffriamo, abbiamo sofferto di emicrania, abbiamo una nonna, la mamma o una parente di solito femminile che soffre di mal di testa e la genetica non si può modificare. Tuttavia esistono numerosi fattori relativi allo stile di vita che noi possiamo modificare per cercare di migliorare il profilo del nostro mal di testa. E qui parlo soprattutto per le pazienti appunto emicraniche. Un primo fattore molto importante è il riposo notturno. Le pazienti con cefalea e soprattutto emicraniche sanno che è necessario mantenere un regolare riposo notturno per un quantitativo che non è specifico e stabile per ogni paziente. C'è chi diciamo è in condizioni di equilibrio e di benessere con 6, 7, 8 ore di sonno. L'importante è la regolarità. Le pazienti emicraniche sanno molto bene che la deprivazione di sonno oppure la modifica delle ore di sonno, come per esempio nel fine settimana dormire di più, dormire fino a tardi o fare il pisolino, possono essere fattori scatenanti per gli attacchi emicranici.
Un altro fattore da tenere in considerazione è lo stile di vita in termini di alimentazione e idratazione. La paziente con cefalea, la paziente emicranica soprattutto, non deve saltare i pasti, deve alimentarsi regolarmente e idratarsi con almeno 2 litri di acqua al giorno. Infatti la disidratazione e l'ipoglicemia sono fattori molto importanti per lo scatenamento degli attacchi emicranici. Importante sarebbe anche un'attività fisica aerobica regolare in termini di almeno 2-3 volte alla settimana di un'attività appunto non strenua come una passeggiata, un giro in bicicletta, un'attività sportiva che gratifichi. Anche questo appunto è molto importante. Dal punto di vista dell'alimentazione in generale, spesso mi vengono chieste dalle pazienti se ci sono alimenti da evitare o alimenti da preferire. Questo non è vero per tutti i pazienti, nel senso che in generale si sa che alcuni alimenti, come per esempio la frutta secca, la cioccolata fondente, il vino, possono rappresentare per alcuni pazienti un fattore di rischio per l'insorgenza e lo scatenamento di attacchi, ma ciò non vale per tutti. Quindi non ha senso deprivare una paziente o un paziente di un ampio spettro di alimenti nella possibilità o dubbio che possono provocare emicrania. Se il paziente vede un legame tra i propri attacchi e un determinato cibo, deve evitare quel cibo, altrimenti comunque una dieta varia, sana e regolare sicuramente sarà a beneficio e a giovamento del paziente. Le terapie per il mal di testa sono numerose, la ricerca scientifica è avanzata moltissimo negli ultimi anni a questo proposito. Parliamo soprattutto delle terapie per l'emicrania. Le terapie si dividono in 2 gruppi fondamentali: le terapie per l'attacco, cioè quelle che il paziente assume nel momento in cui inizia il dolore, le terapie che servono appunto per interrompere l'attacco doloroso, e dall'altra parte le terapie di prevenzione che servono ai pazienti per diminuire di numero e quindi di frequenza e di intensità gli attacchi di mal di testa. Per quanto riguarda le terapie per il dolore, le terapie per l'attacco sono di vario tipo. Considerando i pazienti emicranici, possono essere terapie farmacologiche cosiddette da banco, cioè che il paziente può acquistare in autonomia in farmacia senza necessità di prescrizione medica, oppure farmaci più specifici e precisi per la patologia emicranica, come per esempio i triptani, che molti pazienti già conoscono. Questi sono farmaci più indicati per l'attacco emicranico in quanto più efficaci, specifici, utili non solo per il dolore ma anche per i sintomi associati, come per esempio la nausea e il vomito, che possono essere molto disabilitanti. Esistono poi composti di combinazione che per quanto possibile andrebbero limitati perché possono portare a dipendenza se assunti molto frequentemente, e ultimamente terapie nuove come per esempio i ditani e i gepanti, molto sicure, tollerate, che però necessitano di prescrizione specifica e specialistica. Andando adesso alle terapie di prevenzione degli attacchi, queste in genere si consigliano quando i nostri pazienti hanno più di 4-5 attacchi al mese di emicrania disabilitante. Sono terapie di vario tipo, da quelle più tradizionali, quindi in compresse o in gocce, che si assumono regolarmente, quotidianamente, per un periodo di tempo più o meno prolungato, a seconda delle necessità del paziente, ma in genere in termini di mesi. Questi nella maggior parte dei casi sono farmaci che erano stati ideati per trattare altre patologie ma che poi si sono rivelati utili anche nel paziente emicranico. Faccio riferimento per esempio ai beta bloccanti utilizzati in cardiologia ma utilissimi anche per prevenire l'emicrania, alcuni antipilettici che appunto vengono utilizzati nell'emicranico perché hanno un notevole beneficio in termini di prevenzione dell'attacco di emicrania anche nel paziente non epilettico, e ad alcuni antidepressivi. Sono farmaci che però possono avere effetti collaterali e non sono tollerati o efficaci in tutti i pazienti. Negli ultimi anni c'è stato un grande sviluppo dal punto di vista scientifico e siamo in grado adesso di proporre altre terapie, come per esempio la tossina botulinica, una terapia che viene somministrata a livello ambulatoriale ogni 3 mesi, con delle piccole iniezioni fastidiose, non dolorose, e che ha molti anni di evidenza in termini di efficacia per la prevenzione dell'emicrania cronica. Negli ultimi anni inoltre sono saliti alla ribalta anche gli anticorpi monoclonali, terapie più innovative, molto efficaci e tollerate, che hanno spesso cambiato la vita di pazienti con emicrania.
E negli ultimi periodi inoltre possiamo proporre anche terapie come per esempio i gepanti, proprio la nuova frontiera diciamo della prevenzione dell'emicrania, e quindi in ambulatorio specialistico siamo in grado di offrire numerose possibilità per il paziente che soffre in maniera disabilitante di attacchi di emicrania. Le terapie per la cefalea, in particolare ora mi concentrerò sull'emicrania, non sono solamente terapie di tipo farmacologico. Come abbiamo detto, le terapie farmacologiche possono essere non tollerate da alcuni, nel senso di effetti collaterali, magari non particolarmente gestibili dai pazienti, oppure un paziente può per esempio presentare in storia clinica determinate malattie per cui certi farmaci non li possiamo proprio prescrivere. Anche per esempio la gravidanza è una condizione speciale per cui alla paziente non possiamo prescrivere e consigliare tutte le terapie che faremo nell'individuo appunto non in gravidanza. In altri casi poi è la scelta del paziente che preferisce non assumere farmaci ma orientarsi verso strategie di altro tipo. A tale proposito il medico specialista in cefalee può proporre per esempio delle terapie relative alla medicina antalgica, come per esempio l'agopuntura, che ha una comprovata e prolungata evidenza di beneficio nel trattamento sia degli attacchi che in prevenzione della cefalea, oppure per esempio altri approcci specifici che l'antalgista può consigliare come blocchi nervosi o altro. E ultimamente noi stiamo collaborando molto anche con la dietologia, perché la dieta chetogenica rappresenta uno strumento molto importante ed efficace nel migliorare il profilo di attacchi emicranici dei pazienti. Questa è una dieta molto particolare che non può essere gestita da un fai da te, ma deve essere sotto supervisione medica, quindi neurologica e dietologica. Abbiamo inoltre per i pazienti anche con situazioni emotive particolari o disagi o necessità comunque di un approccio appunto condiviso e complementare, la possibilità anche di tecniche di rilassamento, mindfulness o di tecniche di neuropsicofisiologia, come per esempio il biofeedback. Quindi la gestione del paziente emicranico non è una gestione unicamente neurologica o farmacologica, in molti casi deve essere una gestione condivisa che coinvolge numerosi professionisti per poter dare al paziente il miglior risultato possibile in termini di qualità di vita, salute e benessere.